Stamattina, mentre mi stavo facendo un bagno, ho tentato di farla finita. Ma non succedette niente, nella vasca non c'era acqua, ma non aveva importanza, il momento buio passò. Negli ultimi 3-4 giorni ho guardato tutta la saga della Marvel, 23 film da 2 ore passa l'uno, tutti bellissimi, tranne l'ultimo, Endgame. No, adesso mi dico, uno dei film con il più alto budget nella storia del cinema, il più alto numero di incassi con tutti quegli errori, quei buchi, quelle mancanze nella sceneggiatura. Figa, ero talmente nervoso che mi sono fumato un intero pacchetto di sigarette. Poi mi sono allenato. Ho imparato a fare un trick con la carriola. Ehi, guardate cosa ho scoperto di saper fare. A Loma Friends, mi nombrè è Scorsè. Oggi andrò a scoprire quante birre ci vogliono prima di rigettarle. Se non ringraziatemi, iniziamo. Per facilitare il tutto, la birra è calda. It was at this moment that he knew he fucked up. Pronto, nonna? Pronto, nonna? Siamo a? Un litro e sette. Giusto? Questo, questo è lo sputato da vomito, eh? Cinque. Wow! Cazzo! Cinque corona, per me. In effetti per voi potrebbe essere diverso. Non mi resta che fare una cosa. Continuare. 22 minuti e 20 secondi. Ne ho altre, aspetta. Tutto, tutto. Tutto. Così molla un cazzo. Vi racconto della mia, la mia storia da alcolista. Tutto è iniziato quando, poi siccome sono un ragazzo sveglio, sono un ragazzo spimpante. Ma che cazzo me ne frega, dai, non sto raccontando la mia, dai. Cheers. Bella scienza. L'ottava? Una domanda. Commentate. Del Piero, Del Piero! Cannavaro! È proprio da irresponsabile di ubriacarsi in mezzo a nulla. Non mi sono dimenticato di ubriacarsi in mezzo. guarda guarda oh vuoi che cosa non ho fatto soledì dove cazzo è . . . dove cazzo è . . . 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 Sì Cosa faccio? Ne bevo una alla undicesima o me ne sto calmo? Ma sì Ma dove cazzo siete ragazzi? Bassatevi un po' Sennò Ale Universale La cervezza Ma sfina Non sapete che c'è? Adesso tiro via il tripiede E guarda come cazzo gira L'ho tratto bene perché non è mio Quindi Holy fuck Fuck you up I fuck you up Ma devo raccogliere Perché sono un fottuto ambientalista La natura va preservata Comunque non voglio che per questo video Voi pensiate che io sia una persona Se ho bevuto tutta questa birra È per il video E ora se volete scusarmi Devo tornare a casa Ciao ciao